Siamo con Dishon Pierre, aggregato al gruppo da venerdì scorso, che ha già disputato una partita, quella di Genova col gruppo. Gli chiediamo subito quali sono le sue sensazioni al rientro a Sassari. Dishon, welcome back in Sassari. How are you and which are your feelings about these first couple of days working with the team? I'm great, and I'm happy to be back here on the island in Sassari, and I'm happy to be with the team. A good set of guys. We have a good attitude towards the new year, and we're hoping to do the best. Sono molto contento, sono felicissimo di essere tornato in Sardegna, sono felice di lavorare col gruppo, il gruppo mi sembra veramente molto competitivo, stiamo lavorando bene, ho trovato un gruppo di ottimi ragazzi e siamo pronti a farci valere in questa nuova stagione. Dishon, you arrived later because you was working with the national team, okay? Which are in your opinion the key of the play of your team? National team or here? National team or this team? No, your Dinamo, of course. The key of the team, I think we have to stay together throughout the whole year. You know, just stay positive and understand each other's what everyone brings to the team. I think there's a lot of good traits that everyone brings and a lot of talent is here, so we just got to work together and, you know, focus on getting wins. Credo che le chiavi siano sicuramente stare uniti, lavorare bene, restare positivi, continuare a lavorare come stiamo lavorando e come il gruppo ha iniziato a lavorare fin da agosto e restare focalizzati sui nostri obiettivi. Which are the motivations, the purpose you decide to rest from the last season? Why you singing for another season here in Sassari in the island? Why am I staying in Sassari? Because you know we had a good culture. We have good management. You know, good fans, and you know it's a good team. They treat us well over here. And you know, last year didn't go as planned, but honestly, we have the talent and everything. The resources are given to us to have a good year in Sassari. So I'm really lucky and happy that I'm here for another year. L'anno scorso sono rimasto molto impressionato dalla città, dai fan, dalla società che ho trovato e queste sono state le principali motivazioni che mi hanno condotto a firmare per un'altra stagione. L'anno scorso siamo stati un po' sfortunati, ci sono mancate un po' di risorse, per un pugno di canestri non siamo riusciti ad ottenere degli obiettivi importanti, sicuramente mi voglio rifare in questa parte. In chiusura gli chiediamo quali sono i suoi obiettivi per questa stagione, which are your personal goals for this season. Now you are understanding Italian, I can see. Yeah. Personal goals for the season, you know, just honestly just do whatever the team needs at times. You know, for me right now it's not really about personal goals, it's really about team goals. You know, I think with my athleticism I can help offensive rebounds, get a couple extra possessions, you know, hustle and just work hard on defense and do whatever the team needs me to do. Dice sinceramente l'unico obiettivo, i miei obiettivi sono gli obiettivi della squadra, quindi fare qualsiasi cosa sia necessaria per la squadra per raggiungere qualcosa di importante. Sono pronta a mettermi a servizio del coach, fare qualsiasi cosa il coach mi chieda, anche eventualmente giocare in posizioni diverse e niente, sono pronto, sono carico. Gli chiediamo in chiusura di salutare i fan di Dinamo TV guardando la camera. We ask you to say ciao to Dinamo fans and something in Italian if you want, looking in the camera. Thank you. Ciao, grazie for everything, thank you for everything, and Forza Dinamo. Grazie Dishon.